5 4 3 2 1 via 50 ritarda destra 3 meno meno lunga 5 50 destra 6 in sinistra 3 meno lunga gira destra 6 in sinistra 3 meno lunga gira diventa 2 lunga vai 80 destra 3 più più 3 più più vai 50 e anticipa destra 3 più più lunga 5 3 più più lunga 5 50 a vista e destra 5 corta in taglia sinistra 3 più più per ritarda destra 3 meno meno gira 50 a vista sinistra 4 meno meno secca in anticipa destra 5 d'ossata in anticipa destra 5 doppia tieni in anticipa sinistra 4 meno meno d'ossata 50 a destra 3 più lunga 5 su dosso pieno 50 a vista con avvalli destra 6 e all'albero sinistra 2 più più gira per destra 3 più più lunghissima 4 d'ossata gira doppia destra 3 più lunghissima gira doppia 4 indosso sinistra pieno vai 80 a vista e a legno ritarda destra 5 lunga 4 stringe 5 lunga 4 stringe vai 80 a vista e all'albero sinistra 4 meno meno lunga tieni con al tradizio destra 5 per sinistra 3 più più lunga gira per ritarda sinistra 5 lunga meno tieni sul dosso sinistra in anticipa destra 3 meno meno lunga gira vai 50 attenzione dosso destra 5 con taglia sinistra 3 più più corta 50 a vista e dosso destra pieno 50 ritarda sinistra 3 più più 5 80 a vista 3 più più 5 80 a vista sinistra 6 con dosso sinistra e all'albero sinistra 2 più più lunga 5 in destra 6 con dosso sinistra 6 doppio pieno in destra 6 lunga per dosso destra lungo con taglia sinistra 3 più più 50 e al palo luce ritarda a destra 3 meno meno lunga gira per sinistra 2 meno lunga torna vai 50 e alla casa sinistra 6 con anticipa sinistra 4 meno meno dosso stati lunghissima in anticipa destra 4 corta 50 sinistra 3 più 4 corta 50 sinistra 3 più e vai 50 tornante destro stretto leva 80 anticipa sinistra 6 con attenzione destra 5 corta in stacca tornante sinistro destra 5 corta con stacca tornante sinistro vai 80 destra 6 50 attenzione sinistra con stacca sinistra con stacca tornante destro leva sinistra con tornante destro leva in sinistra 5 vai 50 e al palo luce sinistra 3 più più lunga tieni 100 a vista e al muro destra 2 più più 50 a vista destra 6 indosso destra pieno per al lampione destra 6 in allo specchio taglia sinistra 4 corta 100 a vista ai doppi cartelli sinistra 5 lunga tieni 80 a vista e addosso destra lungo in taglia sinistra 3 più più in stacca tornante destro in sinistra 4 meno meno con destra 2 più più torna con sinistra 6 50 sinistra 5 per anticipo destra 3 più più tieni 3 più più tieni in sinistra 5 no 50 sinistra 2 più più gira lunga 80 2 più più gira lunga 80 sinistra 4 d'ossata lunga meno meno 50 stacca tornante destro vai 80 sinistra 6 con destra 6 vai 50 tornante sinistra più più vai 50 taglia sinistra 5 corta vai 80 anticipa destra 6 50 destra 3 più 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 con taglia sinistra 3 corta con destra 6 50 sinistra 4 meno meno secca addosata con destra 6 tieni per sinistra 3 più secca 50 a vista anticipa destra 5 per sinistra 4 corta meno meno tieni con destra 2 più lunghissima gira 4 80 arrogante sinistra 5 chielo possibile portata corpo da sinistra per sinistra 5 per sinistra מאוד volta sul mov community con destra 6 per sinistra 6 50 albibio in versione destra 150 a vista destra 6 in stacca tornante sinistro vai 150 a vista sinistra 3 più più tieni indossata 3 più più tieni indossata per sinistra 5 corta taglia vai 100 e sinistra 6 in stacca tornante destro lungo più più 4 50 anticipa sinistra 5 50 sinistra e destra 6 con anticipa sinistra 3 più più secca 50 anticipa destra 6 in taglia destra 4 meno meno lascia vai 50 e destra 6 per ritardo sinistra 5 lunghissima tieni vai 50 e anticipa destra 6 lunga taglia 3 indossata 50 50 destra 3 taglia più più 50 sinistra 6 50 tornante sinistro per anticipa destra 5 lascia per tornante destro leva per tornante sinistra 3 meno tieni in sinistra 3 meno meno corta in tornante destro leva 50 50 50 sinistra 5 secca 80 ritardo sinistra 5 lunga tieni con destra 3 più corta no 3 più corta no per destra 2 più più gira vai 50 sinistra 2 più più sinistra 2 più più in destra 5 lunghissima tieni in taglia sinistra 3 vai 150 a vista a rail destra 3 più più con destra 5 3 più più con destra 5 per anticipa sinistra 3 più più lunga in taglia sinistra 3 più più corta per destra 6 50 addosso pieno a sinistra per anticipa destra 3 meno meno stringe con sporco inversione sinistra stringe con sinistra 3 più più lunghissima gira vai 80 sinistra 6 per anticipa destra 3 meno lunga per ritardo a sinistra 5 lunghissima gira 50 a vista a rail destra 4 secca no per a fine rail destra 3 più più no per a rail destra 2 più più in anticipa sinistra 3 più più lunga lascia 4 50 e al cartello sinistra 5 corta lascia 50 sinistra 3 meno lascia 80 sinistra 5 con stacca destra 3 meno meno lascia 50 sinistra 3 meno secca secca lascia 50 destra 3 lascia 80 a vista a rail destra 4 meno meno 50 sinistra 5 lunghissima 4 vai 50 vai 50 destra 6 vai 50 anticipa destra 4 meno meno per sinistra 6 sinistra 6 vai 50 sinistra 6 ancora vai 50 sinistra 3 più più lascia per sinistra 5 meno meno per anticipa il cartello destra 3 più più lascia vai 100 a vista a rail sinistra 5 corta vai 80 sinistra 5 corta vai 80 e poi ritarda sinistra 5 lunghissima diventa 3 al paletto rosso più più in destra 6 con sinistra 5 con taglia destra 4 corta meno meno con taglia sinistra 3 più più 50 a vista e sinistra 6 vai 50 destra 3 più destra 3 più per anticipa sinistra 3 più più lunga 4 per sinistra 5 in stacca destra 2 più più sinistra 6 80 sinistra 5 lunghissima 4 a rail per anticipa destra 3 più più lascia vai 50 sinistra 5 corta con destra 6 per anticipa sinistra 3 più più lunga lascia 50 sinistra 6 dosso destra pieno per attenzione sinistra 5 lunghissima tieni in stacca destra 3 meno meno chiude in sinistra 3 più più lunghissima 5 vai 80 anticipa sinistra 3 più più lunga lascia vai 80 3 più più lunga lascia vai 80 destra 2 più più lunga gira vai 50 destra 5 50 destra 6 per taglia sinistra 3 più più corta con destra 6 vai 50 vai 50 vai 50 ritarda sinistra 6 lunghissima paletto rosso 3 meno meno gira gira con destra 3 più più lunga con destra 3 più più a rosso a rosso sinistra 2 più più gira meno destra 2 meno meno gira gira per anticipa sinistra 5 corta 80 e ritarda sinistra 4 meno meno 3 meno meno a rosso 50 e destra 4 lunga tieni sinistra con stacca destra 2 più più lunga gira 3 50 sinistra 5 lunga 50 destra 6 50 Ryan anticipa sinistra 3 più più lunga lascia 5 50 sinistra 5 tieni con taglia destra 3 più più corta chiude con taglia sinistra 3 più più corta vai 50 taglia destra 4 meno meno con stacca sinistra 2 più gira per ritarda poco destra 4 meno meno lunga tieni per taglia sinistra 3 più più corta vai 50 anticipa destra 4 50 e destra 3 più più con stacca e taglia sinistra 3 meno meno corta 3 più più stacca taglia sinistra 3 più meno meno corta in destra 4 lascia per destra 4 meno meno per sinistra 3 più più lunga 50 destra 6 80 vista e taglia sinistra 3 più più corta 50 sinistra 3 meno meno lunghissima in destra 6 in destra 2 più più lunga 4 tieni con sinistra 3 più più secca 50 e sinistra 3 più più 50 sinistra 3 più 50 Ryle destra 2 più più sinistra 3 più 50 Ryle destra 2 più più la bravo bravo grava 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 grava